Una difficoltà oggettiva sta investendo i soci privati e l'amministratore unico di Chioggiorto Mercato del Veneto, che da oltre un mese stanno cercando di fissare un incontro col sindaco Armelau senza ottenere però risposta. Hanno provato inviando mail, hanno provato andando di persona alla segreteria del sindaco rappresentati dai presidenti delle cooperative socie. Motivo della richiesta dell'incontro è cercare di capire che futuro si prospetta alla società dopo che la gestione al mercato ortofrutticolo è passata a SST SpA. Ad oggi nessuna risposta da parte del sindaco, un atteggiamento ritenuto poco rispettoso nei confronti delle cooperative agricole che fino a poco tempo fa hanno gestito più che degnamente il mercato ortofrutticolo di Brondolo, da parte di un sindaco che proclama di essere tra la gente. In pratica, ricorda Giuseppe Boscolo Palo, nella commissione consiliare di fine settembre, nel Consiglio Comunale di ottobre, oltre che nel Consiglio Comunale di dicembre, lo stesso sindaco aveva asserito che sarebbe stato pubblicato un bando per affidare la parte orticola del compendio a privati, per partecipare al quale Chioggiorto Mercato doveva vedere recedere da socio SST. Ora Chioggiorto Mercato del Veneto si trova in un limbo, si va verso il bando o verso la liquidazione della società, si chiede Palo, amministratore unico. È fondamentale che l'amministrazione che detiene il 100% delle quote di SST dica come vuole procedere, ricordando la promessa espressa a monte in più occasioni. I soci Capo e Sico sperano che venga pubblicato un bando a tutela delle piccole e medie aziende che si vedono minacciate da infiltrazioni criminali nella filiera agroalimentare veneta. Aggiungiamo che è un atteggiamento inconcepibile quello che il primo cittadino sta tenendo nei confronti di attività imprenditoriali del territorio, che sappiamo non essere le uniche ad avere oggettive difficoltà a ottenere un incontro, con un sindaco che sembra stia diventando sempre più sfuggente e più slegato dalle realtà economiche territoriali. In questi giorni ci sarà questa svendita, questo svuota tutto sulla merce esposta e anche su quello che ho da magazzino. Perché? Perché ci sarà la nuova collezione 2025 che ti farà sbalordire. Dunque in questi giorni potrete approfittare delle promozioni che ho e dunque fare il vostro affare migliore. Però fra qualche settimana arriveranno anche tutti i prodotti nuovi e ci saranno importanti novità. E allora vi aspetto qui nel mio negozio, in questi giorni appunto come vi ho detto farete il vostro affare migliore, le 1001 notte in Viale Mediterraneo, vi aspetto.